Noi che tanto oggi non c'è nessuno ragazzi siete tutti pronti Che fai? Ci hai dato un penno? Prendi Ti aspettavi già Sotto che venti Si è macerati Sarà una cosa Buongiorno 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 Speriamo che funzioni Lampeggia, lampeggia Mille metri Mille c'è? Mille undici Mille zero sette, diciassette Mille tredici Eh? L'asfalto? Eh No, dietro questa gobba, guarda Dove è la frana? No, quella cavetta Tu passi lì dietro E' la vera, la strada che sbaglia Vedete? Sì Sì, sì I know you Non, non ci sta Adonate Il nostro cifo Adonate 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 Alla prossima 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 Alla prossima